Il tuo sole è meglio levato, nel chiesonio lo sto di sotto. Vai! Aspetta un freddo eh! Puoi fare? Ovviamente non posso... posso fare? Scusa, non ci vieni di via, abbi pazienza eh! Vai! Lovo levi, lovo levi! Ora! Dovendo o tre? Quattro! Se vieni un attimo che stiamo in pettico, non fa dettagli.